quand avec Toumata on crée en 2012 la Tahiti Nui compétition, eh bien c'est pour que les Polynésiens voient ce qui se passe à l'étranger. Il me paraissait évident qu'il fallait que nos danseurs voient le niveau de ces danseurs étrangers. Celles qui ont été sélectionnées, on vous attend là. Ça s'est très bien passé, c'était une superbe expérience. Enfin, je suis une habituée de cette compétition, parce qu'on participe chaque année avec mon groupe au Tahiti Nui et aussi en solo pour cette épreuve donc, du World. C'était vraiment cool, ouais. C'était l'occasion aussi de voir beaucoup d'autres danseuses venues des 4 bouts du monde, des 4 coins du monde plutôt. Une très belle expérience. Alors moi, ça fait plusieurs années que je me prépare pour cette compétition. Parce que l'objectif, c'est avant tout de trouver un enjeu, voilà, d'avoir un objectif à atteindre et du coup une source de motivation pour s'entraîner et continuer à progresser, malgré le fait que j'ai ma propre école et que du coup je consacre beaucoup de temps à la fois à mes élèves et à ma troupe de danse. Donc ouais, j'ai beaucoup travaillé, je dirais oui, c'était l'objectif. Et ça fait plusieurs années que je participe, donc voilà, c'était un travail de longue durée. Nous avons connu Tahia lors de la réalisation de notre vidéo pour la série Dance in Paradise en 2020. Et lors de ce court séjour à Paris, nous avons profité de cette occasion pour partir à la rencontre d'autres danseuses européennes, notamment en Italie et en Espagne. Les compétitions en Europe sont rares, même s'il existe de nombreuses écoles et associations de danse tahitienne. Toutefois, un événement annuel fait vibrer toute la communauté, le Heiva Ipari. C'est là que les meilleurs danseurs de toute l'Europe se rassemblent pour évaluer leur niveau et partager leur passion. Nous avons rencontré les gagnants de l'édition 2020, mais avant d'en savoir plus sur eux, nous passons quelques jours à Milan en compagnie de Daniela et de ses danseuses du groupe Mana Tahiti. Io mi sveglio la mattina e penso a Lori Tahiti. Pranzo e penso a Lori Tahiti, ceno e penso a Lori Tahiti. Diciamo che la danza polinesiana fa parte della mia giornata tutto il giorno. Per me Lori Tahiti è un modo per ritrovare se stessi, un modo per ritrovare il sé primitivo, per ritrovare la propria identità che va oltre alla tua vita di tutti i giorni, alla tua quotidianità. Allora, intanto vi ringrazio per oggi, ma non solo per oggi, ma per tutto quest'anno. Non solo per quest'anno, ma per tutti questi anni. E grazie per tutta l'energia che date a Mana Tahiti, grazie per tutta la passione, tutto l'amore, tutto quello che date. So che ognuno dà il massimo che può. Quindi da parte mia e da parte di Amanda, che quindi anche lei vi manda questo messaggio, io vi ringrazio. Non saremmo così speciali se non ci fosse ognuno di voi. Grazie, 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 grazie. Aruru! Aruru! Grazie. 2 ans après les avoir filmés à Milan, nous avons retrouvé Alice et Greta à Tahiti en compagnie d'Amanda, la fondatrice de l'école italienne. Sembrava diciamo, inizialmente doveva essere un po' un passatempo, una curiosità che non pensavo fosse poi
che sarebbe poi durata così tanto, e invece poi abbiamo continuato e con la danza, grazie alla danza, abbiamo potuto ritornare in Polinesia e fare altri viaggi, approfondire anche lo studio della danza qui direttamente a Papeete. Innanzitutto, purtroppo, noi non abbiamo la musica dal vivo in Italia, non abbiamo i musicisti. E questa è la cosa che per me fa la differenza quando io vengo qui a ballare al conservatorio. Avere la possibilità di sentire il toere, di avere la musica dal vivo mi dà un'energia che in Italia purtroppo non possiamo avere. A nostro modo, quando balliamo in Italia, ci creiamo un po' il nostro mondo. Quando entriamo in sala immaginiamo di essere qui e di poter vedere quello che stiamo ballando. Se balliamo una parima, ci immaginiamo di essere sulla spiaggia una spiaggia polinesiana, ci immaginiamo le palme, ci immaginiamo le sembianze di una vaina, quindi di una donna polinesiana. O quando io ballo, per me Lori Tahiti è sognare, però sognare ma qualcosa che comunque posso raggiungere. Una parte fondamentale della mia vita perché posso esprimere tutte le mie emozioni e poter cercare di trasmetterle alle persone attraverso la danza. E sicuramente la considero come la metà della mia vita. Da una parte c'è il lavoro, ci sono gli amici, c'è la mia vita quotidiana e dall'altra c'è la danza. Quando le ragazze mi hanno detto che volevano venire qua, io ho voluto fare un'esperienza con loro diversa, avevo anche voglia di condividere con loro il mio modo di vivere la danza. Allora, per tanti anni che ho danzato con loro, è vero che si è creato un legame e sapevo che con loro sarei riuscita magari a mettere in piedi le mie idee. Piano piano le cose si sono sviluppate in modo che abbiamo deciso di fare un costume vegetale. Per loro è la prima volta e allora niente, abbiamo messo in piedi queste idee, abbiamo lavorato tanto per fare questo costume e abbiamo messo in pratica anche un piccolo corso di dressage che abbiamo fatto assieme e abbiamo cercato di tirare il meglio di noi. Abbiamo pensato dove potevamo andare, i costumi, sicuramente quello che volevo io è passare una giornata bella dove ognuna poteva esprimere la loro creatività e fare un'esperienza divertente. Après cette belle journée à Tahiti, retour 2 ans en arrière à la rencontre de Maria, Laura, Brian et Heymana à Barcelone.